Attenzione, belli figliotti! Ayer sera al palazzo reale si è persa una scarpa in mia zia Scala. Chi ha perso questa scarpetta, la fortuna lo aspetta, se questa bella prova si sottometta. Non avete paura, ogni soldato prendiamo su uno per uno scassò con fornature. Bucce, bre bre bre! Cacciato bene, dato loro! Venga qua, signore, sotto questo lampione, ecco, guardi, le faccio vedere una cosa. Lo vede quel tubero violaceo, eh? Sa come si chiama questo? Oh, un nome dolcissimo, più dolce di una caramella, epitelioma. Pronunci, sentirà una dolcezza, epitelioma. La morte è passata, capisce? Ma ficcato! Questo fiore in bocca mi ha detto, tienitelo caro, passerò fra otto e dieci mesi. Ora lei capisce che io me ne debba stare a casa tranquillo e quieto, come quella disgraziata vorrebbe. Le dico, vuoi che ti baci? Sì, baci! Ma sa che ha fatto l'altro giorno? Si è fatto uno sgraffio qua sotto al labbro. Poi mi ha preso la testa fra le mani e mi volevo abbaciare. Baciare in bocca. Perché dice che vuole morire con me. È pazza! No, a casa io non ci sto. Ho bisogno di starmene dietro le vetrine delle botteghe io, ad ammirare la bravura dei giovani di negozio. Perché sa, signore, se mi viene un momento di vuoto dentro, posso anche ammazzare uno che non conosco, cavare la rivoltella dalla tasca e ammazzare uno come lei che per disgrazia abbia perduto il trelo. Oh, no, signore! Io scherzo. Ammazzarei me, semmai. Ma ci sono di questi giorni delle buone albicocche. Come le mangia lei con tutta la buccia, si sbattano a metà, si premono con due dita per lungo come due labbra socchiuse. Oh, che delizia! Mi saluti la sua egregia signora e anche le sue figliuole in billeggiatura. Immagino che domani, quando arriverà, lei farà la strada a piedi. Il primo cespuglio che vede sulla proda ne conti i figli per me. Quanti figli saranno? Tanti giorni io ancora vivrò. e lo scelga bello grosso. Mi raccomando. Buonanotte, caro signore. Che bella aria fresca che tenete da queste parti. Respirate. Respirate che vi fa bene fino a quando il Padre Eterno ve lo consente. Don Raffaele, voi siete un uomo che ha studiato la musica. Voi avete una sensibilità e quindi a me mi dovete capire. Se fosse per me, noi ci faremmo una bella scambagliata sopra un po' sillipo, voi ci suonassimo una bella canzone con i mandolini, ci staremmo tanto bella. Ma non ci può fare. Non ci può proprio fare. C'è la Gregorio a servirvi. Sentite, Don Raffaele. Voi avete fatto questa benedetta serenata. E chi ve l'ha fatto fare? Chi? Chi ve l'ha fatto fare? Chi? Lo vede? Al mio piede lo copo al barco. Sì, però non mi fa bene che mi fa un brucione. Ed io che me la portai al piume credendo che fosse ragazza. Invece aveva marito. Fu una notte di San Giacomo e quasi per obbligo si spensero i fanali e si accesero i grilli. Alle ultime svolte toccai i suoi seni addormentati e di colpa mi si aprirono come lami di giacinti. L'amido della sua connellina suonava alle mio orecchie come un pezzo di seta lacerato da dieci coltelle. Senza luce d'argento sulle cime sono cresciuti gli alberi e un orizzonte di cani abbaia lontano dal fiume. Passati i rovi, i giunchi, gli spini. Sotto il chiespuglio dei suoi capelli fece una buca nella fandiglia. Io mi levai la cravatta, lei si tolse il vestito, io la cintura e la rivoltella, lei i suoi quattro corpetti. Non hanno una pelle così fine, le tube rose, le conchiglie, né i cristalli alla luna risplendono di tanta luce. Le sue cosce mi spuggivano come pesci sorprese, metà pieni di braccia, metà pieni di luce. Corsi quella notte il migliore di cammini sopra una puledra di madreperla senza briglie e senza staffe. non voglio dire da uomo le cose che ella mi disse. La luce dell'intendimento mi fa essere molto discreta. Sporca di baci e di sabbia la portai via dal fiume. Con la brezza si battevano le spade dei gigli. Agì da quello che sono, davvero gitano. Le regalai un grande cestino di raso paglierino e non voglio innamorarmi. Perché? Perché, avendo parito, mi disse che era ragazza quando la portai al fiume. «Signora, speriamo che arriva presto questa telefonata. Sì, perché ho lasciato solo Rusinella a casa». «No, signora, non è un'amica. È meglio di un'amica. Ma è una gatta». «Quanto è bella la sera quando tornava a casa, sempre riuscite più vicino le cosce. «Oh, richiamo Rusinella, che bella mamma». E così si accuietta. Si accuietta una bocca. Poi, ma siamo in coppia e ci mettiamo bene una bocca alla televisione. «E che stia a vita, eh?» «Il guardiano?» «Quì?» «Eh, non so. È che io… quello che voglio dire è che io non ho mai fatto il guardiano prima. No, non l'ho mai fatto. E vengono, bussano alla porta, scendo, apro e chi trovo? Uno qualsiasi. Mi chiedono il libretto. «Ah, io sono pieno di libretti, ho tante di quei libretti!» «Ma non glielo posso dare, sì, perché se no scoprono che non è il mio vero nome, tu sai che il nome che porto adesso non è quello vero. Il nome di adesso è un altro. Il nome che porto adesso è… falso!» «Ve lo voglio accambar via Zanaterra, a parte i Pundicilla, Caivano, sono stufoli in città, rubami là! Quale voglio fare? Va che c'è?» «E sì, signore, mi ha fatto piacere che ti hai trovato ad un amore, ma per favore, almeno in tuo quartiere non fa capire che mi hai licenziato, se no da già sfregiato, per dignità!» «Sitan! Combatterò! Finché la carne dalle mie ossa non venga sbrandellata!» «Manda fuori qualcuno, fai battere la campagna intorno! Morte! A chi parla di paura!» «Mi fu un tempo che i miei sensi si sarebbero agghiacciati a udire un grido notturno, i capelli mi si sarebbero rizzati come se ci fosse stata vita in loro! Ma adesso ho fatto orge di orrori! Ogni atrocità è così familiare ai miei pensieri omicidi che non può farmi sussultare!» «Cos'erano quei pianti?» «La regina è morta!» «No! Avrebbe dovuto morire più tardi!» «Allora non ci sarebbe mancato altro tempo per questa parola!» «Domani, e domani, e domani, e poi ancora domani!» «Così, a piccoli passi, giorno per giorno, il tempo striscia via fino all'ultima sillaba, negli anni divenuti soltanto ricordo, e tutti i nostri ieri non hanno fatto che illuminare, pazzi, la via che conduce alla polvere della morte!» «Via! Via, corta candela!» «La vita è solo un'ombra che cammina, un povero commediante che si pavoneggia e si dimena per un'ora sulla scena, e poi cade nell'oblio!» «La storia è raccontata da un'idiota, piena di frasture di foga, e che non significa nulla!» «Tu vieni per usare la lingua? Il tuo racconto? Presto!» «Miserabile bugiardo!» «Se hai detto il falso di faccia pendere vivo al primo albero finché la fame ti consumi!» «Ma se le tue parole sono vere, poco importa che tu faccia lo stesso a me!» «Cerco di raccogliere tutta la mia fierezza, e tuttavia comincio a dubitare degli equivoci del demonio, che mente sotto parbenza di verità, non temere finché il bosco di Birnan non avanza verso Darsinein!» «Le armi! Le armi è fuori! Se ciò che costrui a ferme palese è inutile fuggire di qui o rimanerci!» «Comincio a essere stanco del sole, e vorrei che l'impalcatura del mondo cadesse a sfasciata ai miei piedi!» «E suoni la campana d'allarme! Soffiate venti! Vieni! Rovina! Si muoio almeno con le armi in pugno!» «Passerà una bella notte sotto la grotta di pire rotta, che guaglioni che vanno a frotto con un frastone e con un voto a voto!» «Avvistammela tra cagnotte e ognuno le ranno a botta, chi sa dire che chi sa votano facendo una carne cotta!» «Avviglioni ci trova gusto! Chi si frena e si lascia con un busto! Trasodostro per me si tolta e si riesce che molla molla!» «A mattina che si ponde il sole, dalle carne colore viola! Molina per tutta la pizza! e si bacia e mi mette con pezzizia!» «Risciupata! E dalle e dalle, con un cuzzello diventa dalle!» «Pura la mamma, con le braccia, dice che scuola perché sta faccia sulle notte, mi sa muire! ti ha schifezzere, signorina! Che ne fatti sta gioventù sotto della gioia che tu?» «Ed ecco, verso noi, venire per nave un vecchio bianco per antico pelo gridando!» «Guai a voi, anime brave, non isperate mai vederlo cielo!» «Io regno per menarvi nell'altra riva, nelle terebre eterne, in caldo e in gelo!» «E tu, che costi anima viva, partiti da godesti che son morti!» «Ma poi chi vide che io non mi partiva, disse, per altra via, per altri porti, verrai a piaggia, non qui!» «Per passare, più leve legno, convie che ti porti!» «E il duca a lui, carol, non ti cruciare, vuolsi così colà, ciò che si puote, ciò che si vuole, è più non di mandar!» «Quinci, furquete le lanose gote, annocier della livida palude che aveia intorno agli occhi di fiamme rote!» «Ma quell'anime che erlasse nude, cangiar colore di battere i denti, ratto che inteser le parole crude!» «Bestemmiavano Dio e lor parenti, l'umana spezie, il luogo, il tempo e il seme di lor semenze e di lor nascimenti!» «Poi si ritrassero tutte quante insieme, forte, piangendo alla riva malvagia che attende ciascun uom che Dio non teme!» «Caron, dimonio!» «Dagli occhi di Brage, loro accennando tutte le raccoglie!» «Batte, corremo qualunque sadagia!» «Corsi, subito, a vedere e feci in tempo a scorgere, matriosa che entrava in un piccolo ripostillo!» «Mi passò un pensiero per la mente, un incredibile pensiero, che quella bambina fosse improvvisamente invecchiata per colpa mia!» «Non mi mossi!» «Presi un libro, lo sfogliai!» «Erano passati una ventina di minuti e la bambina non rientrava in casa!» «Decisi di aspettare ancora un poco!» «Posso un quarto d'ora!» «Poi finalmente mi mossi!» «Andai verso il ballatoio!» «La porta del ripostiglio era socchiusa!» «Ma non la toccai!» «De lato c'era una fessura!» «E ci guardai dentro, ma non vedevo niente, nulla!» «Perché là dentro c'era scuro!» «Poi vidi!» «Era proprio così!» «Era così!» «Me ne andai a bere alla solita trattoria!» «Verso le undici la figlia del portinaio venne a darmi la notizia che matriosa si era impiccata!» «Fu dopo che mi venne l'idea di rovinare la mia vita in un modo qualunque purché fosse il più disgustoso possibile!» «Decisi così di sposare la zoppa!» «Somigliava vagamente ammatriosa!» «Signore, lei ha un naso molto grande!» «Questo è tutto!» «Gli assai ben poca cosa!» «Se ne potevano dire, io lo so!» «Variando di tono si poteva dire, puttacasso!» «Se avessi un cotto al naso, immediatamente me lo farei tagliare!» «Amichevole!» «De quando bevete nel bicchiere, fornitevi di qualche vaso adatto!» «Descrittivo!» «Ma è una penisola, è un capo affatto!» «In verità, vi giuro, è una penisola!» «Grazie, grazie, grazie, signore!» «Grazie a tutti che avete avuto pazienza di vedere, di sentire queste mie sciocchezze, queste sciocchezze che vi ho recitato!» «Comunque vi ringrazio moltissimo!» «Buona giornata o buona serata!» «A come capita!» «Ciao, ciao, ciao!»